colgo l'occasione per ringraziare Giovanni e Salvatore che mi hanno invitato per questa conferenza, ringraziare ovviamente Torralba, il pubblico e chiunque stia permettendo questo momento che, come stiamo notando, sta svelando pian piano, ci ricorda un pochino davvero la ricchezza ingente del nostro territorio e della nostra regione in generale. Allora, Edel Turdu, agosto 1347. Il titolo è già una polemica, sono 2 secoli che gli storiografi si dividono e cercano di capire un pochino di cosa stiamo parlando fondamentalmente con Edel Turdu. Una battaglia, un'imboscata, è stato a Bonorva, è stato a Bonnannaro, è stato a Torralba. Oggi cerchiamo di ovviamente partire anche dalle considerazioni più che ragionevoli che gli autori delle libri che si sta presentando hanno voluto pubblicare. Allora, vado molto avanti perché tante cose sono già state dette. Contesto storico, giusto per ricordare, insomma, Regno di Sardegna e Corsica, di cui viene investito Giacomo I d'Aragona è giusto, poi sappiamo che gli aragonesi impiegheranno veramente tanto tempo come derivare. Questa conquista si concretizzerà fondamentalmente a partire dal 1324 con la conquista del castello di Cagliari, dopo una campagna bellica durata circa un annetto, ma per nulla finita, perché sappiamo che all'indomani della conquista di Cagliari le varie signorie che stavano nell'isola quasi immediatamente si ribellarono alla corona d'Aragona. Allora, cosa succede? Fondamentalmente Sassari, ecco, in questo momento noi stiamo parlando di una regione che è il Capo del Nord. Immaginate di tagliare una diagonale nella Sardegna che va dall'isola di San Pietro fino a Santa Teresa di Gallura, e immaginate che tutto il nord-ovest venga chiamato il Capo di Sopra, secondo l'organizzazione catalana, ovviamente con le giuste precisazioni che faremo. Parliamo ovviamente soprattutto di quelli che erano i vecchi territori del giudicato di Torres, terminato con la morte di Adelasia, della giudicessa Adelasia. Allora, tagliamo subito la testa al toro. Gli aragonesi, abbiamo detto, devono stare molto attenti soprattutto alla signoria di Doria. Perché i Doria sono tanto fastidiosi per gli aragonesi? Per diversi motivi. Innanzitutto sono tanti e si dice in capitale 100 con casa 100 berritasa. Cosa vuol dire? Che gli aragonesi, dice il professor Casuolo, a un certo punto sono divisi in 30 famiglie e difficilmente riescono a trovare l'unità interna. La ritrovano solamente proprio per contrastare, per ribellarsi agli aragonesi, che imporranno fondamentalmente un nuovo sistema in Sardegna, al quale i Doria, come altre signorie che già stavano in Sardegna prima dell'arrivo dei catalani, in qualche maniera non riuscivano a stare. Ecco, i Doria all'indomani proprio della conquista di Cagliari cosa fanno? Giusto per ricordare che fondamentalmente sono potenti, mettono sotto assedio Sassari, con quel Brancadoria, secondo qualcuno, che è citato anche da Dante. Sappiamo subito che Berengario Carros lì lo decapiterà insieme al fratello. Qualcuno sospetta che questo Brancadoria non sia quello di Dante, ma che sia un altro, ma ad ogni modo si parlerebbe di un Brancadoria che ha circa una quarantina d'anni e che a un certo punto metterà proprio sotto assedio Sassari. Va bene, questo per dire come comincia il rapporto tesissimo tra i Doria e i catalani. Motivo fondamentale, forse il motivo più importante in assoluto per i catalani qual è? Innanzitutto cercare di togliere dalle mani dei Doria questa signoria che è molto vasta, molto potente, ha delle ricchezze che possono essere importanti, possono essere ridistribuite tra i conquistatori della Sardegna. E ultima cosa che dico, ma la più importante, soprattutto i Doria sono il trampolino di lancio, continuano ad essere la porta aperta per Genova in Sardegna, e ovviamente gli aragonesi se ne possono guardare bene. Ora, sappiamo che la Sardegna catalana ci impiega un pochino prima di raggiungere, come abbiamo sentito, quel carattere istituzionale di cui parlavamo prima. La Sardegna stiamo parlando ovviamente di un regno, quindi con a capo un re che fa capo ugualmente alla corona d'Aragona. Si parlerà sempre del viceré in Sardegna, ma prima del viceré si parla di luogotenenza, si parla di governatori. E uno dei governatori di cui dobbiamo parlare è Guglielmo de Cervellon.
di cui potete vedere qua l'araldica, quindi un cervo azzurro e il campo dorato. Allora, Guglielmo, la faccio breve, arriva in Sardegna nel 1323 a seguito dell'infante Alfonso e lo troviamo, innanzitutto vediamo che ha diversi eredi, avrà 6 maschi e 2 femmine. I più importanti sono questi che vedete qua, Gherardo e Ramon, e poi Guglielmo, arcivescovo di Cagliari, e Guglielmo Raimondo. Ecco, diciamo subito che nel 1347, a seguito della battaglia di Ilo de Turdu, moriranno proprio Guglielmo del Cervellon, governatore della Sardegna, dal 1340-42, effettivamente è diventato dal 42, e Gherardo e Ramon Alaman, che sono i suoi 2 figli. Vi dico che Guglielmo del Cervellon avrà un cursus honorum all'interno della corona d'Aragona molto importante, qui mettiamo alcune date, tra le più importanti ricordiamo la luogotenenza addirittura in Catalogna per conto dell'infante primogenito, quello che diventerà il re Pietro IV, il cerimonioso. Nel 1330-31 addirittura è comandante di una flotta navale che insiderà le stesse coste liguri. Diventa quindi effettivamente nel 40 governatore generale di Sardegna e nel 45 lo si noterà in particolare per gli accordi in cui lui stesso entra con la Repubblica di Venezia per il commercio del sale di Cagliari. Di fatto queste trattative economiche non avranno grandi risultati, ma è interessante vedere come la Sardegna sia all'interno di questi grandi rapporti internazionali. Ecco, Guglielmo del Cervellon addirittura viene citato nella cronaca di Pietro IV, che è diciamo così un best seller dell'Aragona del secondo Trecento, è uno dei pochi nomi che veramente si distinguono all'interno della cronaca, e sentiamo che si dice: così fu fatto, di modo che nel crocevia della strada che va dalla località di Decimo al castello di Cagliari, in un campo chiamato Luto Cisterna, stiamo parlando di una battaglia importante in cui finalmente gli aragonesi riescono a distruggere l'esercito pisano, dico finalmente per loro ovviamente, in un campo chiamato Luto Cisterna, invocato l'aiuto di Nostro Signore Dio, l'avanguardia si scontrò con i nemici, i quali avevano apprestato 3 schiere di battaglia, sto parlando dei pisani, ed essi li ricevettero con tanto vigore che tutte le insegne di Rix Homens, quindi i nobili catalani, che si trovavano col signor Infante, Alfonso, furono abbattute, eccetto una appartenente a Don Guglielmo del Cervellon. E fu una fortuna che il signor Infante fosse loro vicino dal momento che attaccò quasi contemporaneamente l'avanguardia, eccetera, eccetera. Quindi, insomma, anche una posizione d'onore all'interno di questo racconto, di questo momento letterario. Insieme a lui, ad Ilo de Turdu, di cui parleremo a breve, troviamo anche potremmo chiamarlo così, l'aiutante di campo Gonval de Ribelles o Ribellias. Ribelles è un'altra famiglia che farà parte insomma della conquista catarana della Sardegna. Qui vediamo uno stemma un po' ruspante. Ecco, questa è una cartina che molti di voi avranno visto tante volte, un po' trita e ritrita, sono i confini giudicali, a parte quelli della Gallura che sono del Panetta, gli altri di Casula, per far vedere giusto un pochino dove sta effettivamente governando l'Aragona. Questa grande macchia verde che vedete al centro sono i confini del giudicato della Borea, che nel frattempo è riuscito anche a, come sentivamo prima, ad impossessarsi anche di una parte dell'antico giudicato di Torres. Questi in giallo sono i territori doriani. Ovviamente stiamo parlando ancora in maniera molto convenzionale, molto approssimativa, giusto per renderci un po' un'idea dal punto di vista geografico di quali territori stiamo descrivendo. E quindi lo stemma della casata di Doria. Ecco, questo invece a Montenero Roccadoria ci sono questi elementi litici che qualcuno ha voluto vedere come ulteriori, in particolare questo leone, segni araldici legati in particolare a Brancaleone III, marito di Eleonora. Allora, casata dei Doria, quindi invece l'abbiamo sentito parlare, i Doria sono in Sardegna dall'inizio del XII secolo, abbiamo sentito come queste ricche e potenti famiglie delle repubbliche marinare si insinuano, le vere battaglie le vincono all'interno delle liti matrimoniali fino ad insinuarsi proprio all'interno delle dinastie delle case regnanti. E diciamo che, insomma, quello che dicevamo prima, i Doria sono molto invisi dai catalani e in qualche maniera lo stesso Guglielmo Cervellon scriverà più volte al re per dire che i Doria non devono più stare in Sardegna, i Doria sono pericolosissimi. Qualche volta, siccome era anche una persona attenta, ricordava anche al re: attenzione però che dietro hanno Genova, è pericoloso sfidarli, bisogna farlo con molta intelligenza. Ecco, l'argomento ovviamente più cruciale, quello su cui sicuramente i bonorvesi potrebbero tirarci una verga sardesca, quello che la battaglia di Ilo de Turdu ragionevolmente non fu combattuta nei pressi di Bonorva, adesso vedremo perché, ma sono bonorvese. quindi giustamente per questioni esatto,
Esatto, assolutamente onesti. Quindi, dicevo prima, ci sono anche dei motivi molto interessanti per i quali, adesso vedremo, la battaglia dei Eidu dei Turdu, che adesso spiegheremo di cosa si tratta, venne combattuta a 2 chilometri neanche da qui ad est di Torralba e non dove per esempio sostenne Virgilio Teti, quindi anche il Casula, subito dopo la località chiamata Ponte Molino. Allora, nelle Casalis leggiamo alcuni enunciati come questi, parlando dei doni aggiunto di Guglielmo Cervellon, giunto nel sito detto Eidu dei Turdu, che pare sia la valle di Montesanto, quindi in Casalis se la metteva da tutt'altra parte, l'Andus, per dove ora corre la strada centrale, vi ritrovo nei vici postati. Ecco, ho fatto uno schemino giusto per dire una rappresentazione grafica. Questa che vedete in azzurro è la vecchia carreggiata dell'inizio dell'Ottocento della Carlo Felice. Vedete il Monte Santo e il Monte Pela. Ecco, nella Gius Casalis ne troviamo probabilmente una localizzazione in questo posto in cui ancora oggi passa la 131, questa specie di strettoia all'interno dei due colli. Però si basavano su che cosa? Non Eidu del Turdu, ma Adidu del Turdu, che è un'altra in cui non è più Aidu ma Aditu, quindi cambia un pochino anche l'aspetto linguistico. In qualche maniera, come dirà proprio lo stesso Alberto della Marmora, insomma, bisogna un pochino vedere se è stato proprio quello. Proprio Alberto della Marmora dirà queste incongruenze linguistiche ci fanno dire che il luogo di Montesanto in qualche maniera non è giustissimo. Più recenti gli studi del Belli, che tratta la viabilità romana nel Logudoro, che dice: di per sé stessa la conoscenza di questa posizione non servirebbe a precisare l'andamento della via se la topografia non rammentasse anche Poggio Tunde, ecco che stiamo parlando di Torralba, una tozza altura dei fianchi ripidi situata a 2 km a destra del paese di Torralba. La relazione con Eidu del Turdu ci sembra proponibile, tanto più che il toponimo antico, il cui significato è gola del tordo, ben si adatta alla conformazione del luogo, che essendo costellato di piccole emergenze si presenta piuttosto angusto. In base a questi indizi riteniamo di poter identificare il campo di battaglia con la zona collinare ad est di Bonanno del Torralba. Ma veniamo a noi. Ecco, Ponte Mulino. Perché diciamo no? Perché non è Ponte Mulino? Allora, vedete, questa è la statale 131 attualmente, la vecchia carreggiata, Ponte Molino, e invece qui vedete segnati in giallo, come troverete nel libro di professor De Rio e di professor Chesa, che riportano in qualche maniera l'antico tracciato della strada romana che in qualche maniera continuò anche nel Medioevo. Ecco quindi che l'esercito che parte da Bonova, come vedremo dalle fonti, non si muove secondo questa direzione, ma secondo questo ramo. Ecco, queste sono alcune foto di Ponte Molino. Questo è il ponte che adesso in qualche maniera collega al 131. Sembrerebbe molto allettante l'idea di un'imboscata, perché effettivamente qua ci sono delle pareti a strapiombo, quindi sarebbe molto facile un'imboscata. Però attenzione, perché tra le varie nella descrizione dell'usurita si parla di cariche di cavalleria, e stiamo parlando di, veramente questo stamattina è un luogo che va da quell'angolo a quell'altro, una carica di cavalleria sarebbe assolutamente impossibile. È già troppo se lì dentro ci si riesce a muoversi in colonna. Torralba 131 ancora una volta, il vecchio tracciato dell'Ottocento, che poi continuava fino agli anni 60-70 dello scorso secolo, e con la strada romana. Vediamo Poggio Tunde, vediamo Monte Eustidu, Plano Alto, che formano queste 3 collinette più o meno della stessa altezza, la chiesa dello Spirito Santo, ed ecco invece dove si vuole proporre adesso la localizzazione della battaglia. Qui abbiamo la chiesa e subito dopo ci si insinua in questa valle. Ecco un pochino la foto proprio della chiesa dello Spirito Santo, Poggio Tunde e Monte Eustidu, che guardate bene non formano una gola così angusta, e questo è anche un motivo di dubitare di una vera e propria imboscata, ma quasi a volte si poteva anche parlare, perché non, di battaglia campale, dove effettivamente ci fu però una vera e propria trappola. Poi vedremo perché nelle fonti. Ecco, vedete la direzione di marcia degli aragonesi, che a un certo punto si trovano in cammino sbarrato in località Tunde con l'esercito di Doria. Ancora una foto, ecco, vedete quella strada che passa in mezzo, che in qualche maniera potrebbe ricalcare l'antica strada romana. Ecco, vedete da Torralba, arrivando per la Torralba si vede la strada romana, la chiesa dello Spirito Santo. Questo è Poggio Tunde è vista da nord,
come vedete lo spazio è abbastanza largo per concedersi una vera e propria carica di cavalleria. E questo è come l'esercito di Doria vedeva arrivare, probabilmente da questa direzione, l'esercito aragonese. Ecco, io devo anche chiedere se abbiamo il tempo per leggere quello che scrive l'Usurita, perché la luce sta calando rapidamente e abbiamo... Ecco, vabbè, mi dispiace essere arrivato un pochino, di essermi dilungato su certe cose, ma credo che fossero non necessarie. Va bene, diciamo semplicemente questo, che cosa succede nel Turdu? Succede che, come vi dicevo prima, Guglielmo del Cervellon sta a Sassari e chiede al figlio Gherau di andare a Cagliari e da Cagliari prelevare 300 balestrieri per portarli a Sassari. Ora cosa succede? Gherardo è già ripartito da Cagliari, attraverso i territori del giudice d'Arborea, si ferma a Macomer e nel frattempo il giudice d'Arborea comincia a parlare prima ad avere un rapporto epistolare sia con Gherau sia con Guglielmo, per dire attenzione che Doria stanno ostruendo i passaggi. Ora ci sono tanti scambi d'opinione, finché a un certo punto gli aragonesi di testa loro non decideranno comunque di attraversare il territorio di Doria, che il giudice d'Arborea in qualche maniera aveva considerato pericolosi. Ecco, nel frattempo i Doria hanno riconquistato la bastita di Sorres, dove c'è la chiesa del servizio di Sorres, quindi c'era una città fortificata, in qualche maniera diventò un punto d'appoggio proprio per l'attacco contro i Doria. Questa battaglia per i catalani si mette subito malissimo. Cosa succede? I catalani stanno tornando quindi verso Sassari, ci sono dei reparti di cavalleria che sono comandati dai Cervelloni, in particolare dai figli Gherau, Ramon Alaman e il nipote Huguet. Nel frattempo il giudice d'Arborea ha fornito 300 cavalieri in difesa dei Cervellon. Tra l'altro Mariano IV aveva anche chiesto a Guglielmo di aspettare, che gliene avrebbe mandati anche altri, però Guglielmo comunque è voluto tornare a Sassari. Ecco, a un certo punto l'esercito parte anche da Bonorva, dove nel frattempo si era fermato, e prendendo quella strada che abbiamo visto prima va in direzione Sassari. Succede quindi che in quel momento, nella località che ancora oggi, come potrete vedere nel libro, si chiama Poggio Tulde, ancora oggi, quindi parliamo di un poggio che si chiama Tulde, località Tulde, quindi a ridosso della vecchia strada romana, si trovano lo sbarramento, i catalani si ritrovano lo sbarramento doriano. Cosa succede? Succede che Gherau, il figlio di Guglielmo, sottovaluta la potenza dell'esercito doriano. Quindi cosa fa? Lo carica con la cavalleria. Ora, è importante dire almeno questo, che ecco, vediamo solo questo trafiletto. Avanzato Don Gherardo, figlio del governatore, con un'altra unità, sembrandogli che i soldati appiedati nemici fossero molto vili, quindi probabilmente inadatti a quel combattimento, con alcune compagnie di cavalieri, stiamo parlando ovviamente di Gherardo, si lanciò verso i Doria, e lo seguì dopo con un'altra parte della cavalleria, l'altro suo fratello, che si chiamava Monico del Cervellon, qui lo chiama Monico, ma era Ramon Alaman, e si arenò tra quelli in quella violenta battaglia. E i nemici lanciavano tanta quantità di lance e dardi e varas e nastadas, verghe sardesche, di quelle che usavano loro, così che ferirono i cavalli e li abbatterono, in maniera che cadendo per terra i cavalieri li uccidevano ferocemente. Poi si misero in fuga i sardi e gli italiani che erano nell'avanguardia. Poi succederà che alla fine il governatore si ritirerà dalla battaglia, cercando di trovare scampo presso il vicino o comunque il più difeso e sicuro castello di Oceano. Nel frattempo morirà di sete, probabilmente anche per la stanchezza terribile, per l'arsura e per la morte dei figli, morirà in mano ai suoi scudieri. Ed ecco, importante anche dire comunque altri elementi. L'Usurita, quando parla di attacco all'esercito catalano, parla di un attacco avvenuto ben addietro alle loro terre. Vuol dire che non può essere accaduto a Bonorva questo fatto, perché Bonorva era un territorio, era ancora una villa del giudice, e Ponte Mulinu è proprio un territorio di confine. Al contrario, Torralba è ben adentro, come dice questa Bibbia. In secondo luogo, abbiamo detto, c'è anche questa motivazione, la motivazione per l'appunto della rete stradale
È molto più probabile che in quel momento un esercito tanto grande come quello dei Doria preferisse, piuttosto che scegliere luoghi angusti come quello che abbiamo visto, una strada che in qualche maniera aveva una sua continuità ed era segnata proprio dal tracciato romano, che vedrete proprio anche nel libro. E per ultimo, come vi dicevo prima, la toponomastica Poggio Tunde, che anche questa insomma va a favore della teoria esposta nel secondo tomo del volume Meoni. Le conseguenze di questa battaglia furono abbastanza esigue, tutto sommato. Succede certo che i Catarani in quel momento perdono una consistente parte dell'esercito e pertanto i Doriani, i fuoriusciti di Sassari, porranno sotto assedio Sassari, però durerà 5 mesetti. Dopo l'assedio verrà spezzato, verrà ripreso, ma fondamentalmente in un primo momento saranno gli aragonesi a detenere il possesso di Sassari, che più avanti verrà ripreso da Mariano IV. E il maggiore è semplicemente il peso politico del giudice di Arborea, che sta in un luogo di confine, e dalla vittoria di Turdu, dove i Catarani poi lo incrimineranno di essere stato infedele, anche se dalle fonti probabilmente non è stato così infedele, perché comunque ha aiutato veramente, da quello che possiamo vedere, le truppe aragonesi. E quindi insomma il peso politico di Mariano IV aumenterà, e sappiamo anche in che cosa sfocerà più avanti, e comporterà anche la stabilità del governo renicolo in Cagliari. Sarà Cagliari che si rafforzerà ed è il luogo in qualche maniera in cui le autorità istituzionali del Regno di Sardegna avranno più continuità. E poi i cambi ai vertici dell'esercito, i Veghet erano in qualche maniera aiutanti del governatore di Sardegna. Il Vegher post de Santa Paus sostituirà Ramon II Saval, che era in quel momento possiamo dire il direttore militare di alcuni eventi degli eventi di cui abbiamo parlato. E con questo termino.